dedicato a un amore che è rimasto su carta come molti amori purtroppo capita che siano però ti fanno scrivere almeno brutte poesie per voi e siamo qui per leggervi le mie brutte poesie quanto sei bello anche per questa sera spero che tu sia gentile pure con lei democratico orizzonte ultima illusione essere rimasta libera dei pregiudizi dolcissime nuvole unico ponte d'amore per queste poesie dalle consumate suone solo un pensiero sincero un altro aeroplanino di carta con scritto il tuo indirizzo che lancio nel vuoto siderale lo raccoglieranno le stelle pietose così che pure stanotte nel manto ci sia una tua nuova ghirlanda di luce a rischiarare nelle sue poche ore il buio di chi scrive per provare a creare un barco nel muro di luce artificiale ignare una notte riempita di stelle esplose eccola là eccola là la dote che ti poso leggero sulle dote sulle labbra segrete sulle spine di rosa grazie grazie